O Gesù, disteso sulla croce, ti supplico, concedimi la grazia di adempiere fedelmente la santissima volontà del Padre tuo, sempre, ovunque e in tutto. E quando la volontà di Dio mi sembrerà pesante e difficile da compiere, te ne supplico Gesù, scenda allora su di me, dalle Tue piaghe, la forza e il vigore, e le mie labbra ripetano, Signore, sia fatta la Tua volontà. Gesù, pietosissimo, concedimi la grazia di dimenticare me stessa, in modo che viva totalmente per le anime, collaborando con te all'opera della salvezza, secondo la santissima volontà del Padre tuo.